Ciao a tutti! Oggi vogliamo fare tantissimi auguri di buon compleanno a un nostro carissimo amico e fan che è Domenico. Domenico, tantissimi auguri da parte nostra, soprattutto da parte di tuo fratello Marco e di tutta la tua famiglia che hanno voluto farti questo regalo. Buon compleanno! Aguri! E a presto! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!